Non sono io a schiennirti, ma tu per mi padre. Non hai tu un perccegli artisti gato Lisandro a corteggiarmi? Non hai tu un costretto Demetrio che fino un attimo fa mi rinuniava a calci a chiamarmi Fodea? Perché posso dirci queste parole alla donna che odia? E perché Lisandro rinnega il tuo amore? Cosa stai dicendo? Non riesco a capire. Allora continuate. Continuate. Strizzatevi pure l'occhio, matti. Forse in questo la parte di me. Morto in lontananza porterà il rimedio. No, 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 aspetta, ti prego. Accetta le mie scuse, amor mio, vita mia, Elena Bella. Oh, ma perdita, Lisandro, non belfeggiarla così. Io ti giuro che ti amo più della mia vita. Ed io ti amo di più di quanto costruiti questa mano. Ma se questo che sostieni, vieni presto, su. Lisandro, ma cosa sta succedendo?